Musica Ragazzi benvenuti a questo nuovo video di Propant Anche oggi faremo due nuove mappe mai fatte su Black Ops 3 E sarà molto difficile, vedrete perché durante il video Buona visione Ok ragazzi ci siamo pronti a questo nuovo video di Propant Ragazzi salutati da tutti, bella Oddio ragazzi, non abbiamo mai fatto sta mappa Mi è appena uscito un oggetto stranissimo, vi giuro Questa è la prima volta che la facciamo Mai fatta, quindi non sapevo nulla come al solito Ah, chi c'ho in squadra? Shot blow? Concordia? Va bene Ragazzi ma mi sgamano subito, c'è solo una cosa proprio Vabbè cambiamo A questa già potrebbe essere fattibile Attentiamo questo piazzamento tattico Anche se penso che sia da senza Come si cambia l'oggetto? Questo qua mi sgamano E con R Ok, io sto qui ma mi sgamano subito C'è un punto proprio di merda Devo provare a fare una cosa, una cosa tattice Ecco qua, vai Come si usa il flash puttana troia? Vabbè ragazzi Ho perso No, ok Per poco Due minuti e quaranta Chi è già morto di me? Flex gnom è morto Ok Shot si è messo bene? Non ho mai giocato a propone Oh cazzo sta arrivando uno Ho trovato una seconda di Dio peggiore della mia vita Raga Quando c'è il fischio si fa un po' di casino Oh cazzo Oh cazzo Sto male questo qua è furbo Chi è sto? Zeo posso andare avanti per ore? Vattene, cercane un altro Vattene, no Mi sono ricastrato No No Oh ma ve ne volete andare a... No No Trago l'uomo E' che sono morto E' che sono morto E' cos'è l'uomo E' vabbè mi si incastra Ragazzi Sono male Cazzo Oddio Concordia, concordia E' figo Peccato che qualsiasi persona dotata di un minimo di intelligenza Capirebbe che quella cosa non può essere in quel punto Oddio Il nascondimento di Super Semi è forse il più figo Per quanto grande è insospettabile Chi cazzo sparebbe mai quella roba Quanto panettone Dai ragazzi 30 secondi dovete leggere No Flashalo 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 No Eh vabbè Eh vabbè E' andata male ragazzi Ok 30 secondi di attesa Semi Ci proviamo Eh io so che c'è uno qua però Solo io Solo io Li sgambiamo come dei suini In un attimo Regà al 90% c'è qualcuno In qui sotto Nella casa centrale Eh ci sanno alcuni nello spune nostro Ah si? Ah anche loro sponso ne sono un bel po' Ok Ho fatto una doppia? Cosa? Ma eri dietro il muro? O eravate tutti e due dentro quella? Ah è fa Ho detto cosa? Va bene Oh un albero Dov'è? Un albero? Dov'è? Allora sponso Non posso sfoggerci una Allora sponso È ancora un albero? È qua è qua Ho visto minchia Si vede la chioma da chilometri raga Non posso prenderlo però Bastardi Non posso prenderlo Dai sei incastrato raga Ero incastrato nel passaggio Come hai fatto a passare? Raga ma come fai a passare? Ah minchia Ah secondo me c'è uno veramente Al nostro spawn per forza Allora lo spawn c'era una No non me lo dico Niente Ci sono degli alberi Abbiamo perso Ho seguito il fischio Era dietro mi sa raga No raga abbiamo perso Dai ma come Eccolo eccolo Dov'è? Dai non ci credo Abbiamo perso raga Io non ho Però ma non è possibile Che si erano rimasti Due raga Ma come cazzo fanno Vabbè Cioè non mi possono Sgamare qua Cioè è impossibile raga Dai se mi sgamano qua Veramente è qui È quello che morirà Per primo Eh vabbè La mia è veramente un bel nascondiglio Cioè si proprio si confonde bene Però a vedere quanto sono pignoli Quelli che cercano Se guardano neanche Più che altro siamo già in due Raga Cioè ma che cazzo Sono solo io Vai Cioè in pratica possiamo Pareggiare solo se resisto Uno contro mille Fate rumori quando lo devo fischiare Per favore Tussite Urlate Vomitate E cagate No no dai No Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Che porco due Raga ma mi ha sparato diretto Ma come cazzo ha fatto Come mi ha Vabbè Vabbè raga facciamo anche un'altra mappa Dai ci sta Tanto che questa è durata Dieci secondi Minchia Vabbè Nesta mappa adesso Non l'abbiamo mai fatta Dobbiamo vincere Fim per favore Vinciamo sta partita Anche io fosse acquario Impegniamoci raga Pensavo fosse acquario Allora Chissà se questi alberi di merda Sono No No noi abbiamo già vinto Avete già vinto? Sì Te l'assicuro Dopo vatti a vedere Il mio nostro video Ti troveremo Vedrai Te lo prometto Eh Ok Guardate bene tutto raga Scodate i rumori Fischio tra poco Zitti zitti Ok qua uno Ho trovato uno Ok ci godo Un altro Ci godo Cazzo vai Raga allora lo sponce ne uno Mi sa Occhio raga Vai in acqua Dubito ci sia qualcuno Cioè Non mi sembra una cosa Fattibile Ecco Io al centro Non ho sentito nessun fischio Ho sentito nulla io Un nostro Ancora Trovate dentro qua l'acqua Nell'acquario raga aiuto Da qualche parte qui l'ho perso di vista E qua dentro E qua dentro Eccola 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 E' scappato E' una cacettina Pezzo di merda Era invisibile Ecco infatti E' uscito? Oh è qua Sì L'ho ferito? Raga Raga Merda Eccola Il formaggio di merda Piccolissimo Geniale comunque Quella Eh vabbè raga Però se cose che non li puoi colpire Mi fa proprio incazzare Ti giuro C'è Come c'è un altro Il loro spawn Ok Ho perso di vista Questo formaggio di merda Ah eccolo qua C'è un altro C'è raga Non lo puoi colpire Veramente C'è E' impossibile Che cazzata Veramente Come cazzolo colpissi Dio mio Ero io Quello dentro La fontana Eh ma veramente Ti ho trovato Vabbè Guarda che merda Che sono Porca puttana Però vabbè Mi troveranno subito C'è proprio impossibile Per me sfuggire da qua Poveri raga Fate voi Perché mi è uscita una merda Allora Guardate qua la pittana Eh Bene Dai raga Vi prego Due minuti Doviene resistere Siamo ancora quattro vivi Dai Vabbè io so proprio La merda ogni volta Nascondigli del cazzo Minchia shot Non può trovarti Effettivamente Vediamo un po' gli altri Ma ne shot Blow Semi E No Minchia Siete a fianco Ragazzi Sto male Ragazzi Raga un minuto e dieci Ce la potete fare Siete in tre Dai Io ci conto raga Sto male Oh fuck No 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 Shot ti giuro Ci farai vincere Con quel nascondiglio Secondo me Cioè Dai di nuovo Sai quello è il tuo compito Adesso Giuccare Cioè nasconditi Nasconditi Fatti vedere Fagli perdere tempo Fidati di me Che shot è nascosto veramente bene Però se si soffermano Lo trovano chiaramente Attaccati al muro Tre secondi Due Uno Oh Shot Buono Buono Bravo Bravo Lo sapevo Lo sapevo Lo so Ci avrei fatto Bene Sì Non dite dove era messo Così almeno dopo Shot Eri quella specie Di frullatore Non No no Quello lì ero io Tre Due Uno Dai raga Castighiamo Sti bastardoni Che coglione Tu sei tuo fianco a me Sono ricchi Ho sentito qualcuno Vabbè Chi è sta cosa Sì sì Ok in teoria Qua è pulito Bene raga dai Già 4 vivi Dai raga Io sto in uno spot Che non mi potete trovare Avete sparato nella fontana Raga Sotto Sotto c'è qualcuno Sotto alla stazione Raga in acqua L'ho trovato Ok Eh ok hai preso Bravissimo Buon lavoro Ok Trubo su serio È illegale Ha un nascondiglio illegale Ma si è che guarda la fontana L'altra fontana Nessuno la guarda Trubo tu starei alla copertina Ho fatto uno screndito Veriti Trubo Cioè non è possibile Che non riusciamo mai a trovarli Veramente atroce Mi è assordito Cazzo L'ho trovato Eccolo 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 E' lì Bravo Trubo Tanto ormai E' perso Cioè non possiamo Cerchiamo almeno Di pareggiare Questa partita Assurdo Quanto sia difficile Trovare veramente La gente Su sto gioco Io ero più facile Sicilissimo raga Minchia Ma sono un albero Questo non è affatto male Questo non è affatto male Guardate mi nascondi io Raga dite che ci sta Mi nascondi io Chi è morto Guardi Perché non fa il flash Sto gioco di merda Acqua Verso Spawn loro Vuole giocare Raga non mi fa il flash Raga non mi fa il flash Ti giuro Quella cosa la Non c'entra niente Shot blow Sala vince raga Shot blow ci fa vincere un'altra Non mi so Non mi chiena Eh sa questo Chi ha shot Puoi farci vincere Ma è un albero Ma vabbè Quanto me lo dice Coglione di merda Ragazzi niente Oggi è andata abbastanza In maniera negativa Probabilmente ci stava Sto gioco è difficilissimo Fare provante raga Molto di più Secondo me degli altri Non so perché Ragazzi sono andati a tutti Ci becchiamo al prossimo video Ciao Bella bella Ciao Ciao